Bella, amarti è stata la cosa più faiga della mia vita. Bella, il nostro bacio è un ricordo tonnotamente indirebile. Grazie per gli assorbenti usati. E anche per i biscottini scaduti della pedigree. Ora ti prego, scegli me. No, scegli me. Me! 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 Ma no! E basta! Ti vedi di scassare un cazzo! Sto a cadavere e pure sto ciumando in merda! Sapete io che vi dico? Che me ne vado con trenta lance! Dice! Don't keep me waiting! Times were better back when you were innocent! Learned it all before and now you're changing! I can't believe that you succeed! E noi cosa facciamo? Pippe amici miei! Pippe! Cari buffi! Benvenuti nella città più buffosa del pianeta! New York! Fuoco di pace! Armonia! E tranquilli! Porca di quella! Pippa! Lei non può uccidere! Questa è Rosalina! Questa è accendero! Accendero? Questa è SPARTA! Questo cortile è mio! E se non la smetti di dare fasti devo comprare! Ti staclapar! Pleus come condimento per le ricche telecimitire! Va bene? E' mai per cadere pure il c***o! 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 Stasera viene anche quella cosa della tua regina Jane, cretino! PAFONTE Ed è già e' che ti volevo! Dio! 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 No! Dio! No! una ragazza fantastica fuori di qui avrai una famiglia tanti bambini e vivrai una vita felice all'altezza dei tuoi sogni o forse no come scusa? levati culona del cazzo ciao mi chiamo kevin e sono un bimbo minchia tossicodipendente due ladri cattivi cattivi vogliono fottermi il grano ma grazie ai miei scherzi spacchiosi li ucciderò e andrò finalmente a spacciare ruine in camboglia tieni il resto lurido bastardo yuk sono tuo padre wow dammi 50 euro cosa? ho detto dammi 50 euro veramente dammi la fottuta pochetta ahhh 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 Sam si sono felice che tu sei tornato ma tu sei morto vero? già quindi non puoi farmi belare come una peccora sarta ahhh no molly ahhh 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 a p ahhhh Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.